Ma anno dopo anno lì, portami con te, c'è nonostante cicoria, c'è nonostante cicoria C'era una volta Testi Senza Senso e c'è ancora, e c'è costantemente ed è una certezza, un caposaldo nella tua vita Ogni giorno alle 14.30 ti puoi collegare sul canale YouTube di Testi Senza Senso e insieme a me generare un nuovo testo e inventare una nuova fantastica canzone Salvo prima cambiare il background, perché a me le spighe di grano non ispirano, non mi ispira questa qua C'è dell'Oriente qui, dei ciclisti Questo qua cos'è un sedere? Interessante Mettiamo questo sfondo piuttosto poetico direi E cambiamo il titolo, indicare lontano studiare Accettare o correre tardi, interessare ti d'onde Il essi volare il, amare me, segnare lorché o il molto vosco te, idraulico Raramente ovunque contare, selvaggia lucarelli, il ne Ciò nonostante cicoria Questo è il titolo della vita per oggi, quantomeno oggi E generiamo il testo e anche oggi usiamo solo frasi sensate Se mi sta piacendo moltissimo questa funzione Aspetta, rigeneriamo perché voglio che sia in mezzo Vicino a te, ora nell'opaco scintillante ma Tu sei astro fra gli su quel foglio bianco Ma anno dopo anno, lì, portami con te Ciò nonostante cicoria Ciò nonostante cicoria Con me tu non sarai più, grandi parole che non ho Sta tipa è una Barbie Sì, sono ubriaco Ed busso Ed busso, e ogni tanto va via la voce Oggi va così Ed busso tre volte un porta il cuore Ciò nonostante patate Ciò nonostante patate Complimenti Sono veramente quasi commossa Ma vorrei cambiare soltanto Paco scintillante ma tu sei astro fra gli su quel foglio bianco Ok Ok Commetto non sarai più grandi parole che non ho Sta tipa è una Barbie Sì, sono ubriaco Ed busso tre volte un No I wish I could be me Che più ne bevi e meno Sta tipa è una Barbie Che più ne bevi e meno E meno E meno Voglio bene E meno E meno E meno E meno va pensiero va E meno cosa vorrà da me E meno credo nella E meno credo Nella Che ganas e stradas E meno credo nella Ai Nella Nella niente Nella Non si può E meno credo nella Ma che cosa Nella innamorata di un altro Nella On and let go Che cacchio E meno credo nella People all around E meno credo Niente Cambiamo queste Meno Che più ne bevi No Abbracciami Sta tipo una Barbie Abbracciami Che cosa posso dare Puzza delle ascelle Ma che cozzalone Ma sei il top del top Cioè nonostante patate Scegliamo la base Scegliamo la base Grazie che ecco Mi hai cambiato la giornata Questo com'è? No basta Basta Che abbiamo già fatto Anche questa Vediamo un poco Dai facciamo questa Facciamo questa Drop and roll Pronta? No 1, 2, 3, 4 Voglio kianco Ma anno dopo anno lì Portami con te E giornonostante cicoria Giornonostante cicoria C'è un nonostante Cicoria C'è un nonostante Cicoria Con me tu non sarai più Grandi parole che non ho Ma sta tipa è una Barbie Abbracciami Che cosa posso dare? Puzza delle scelle Che cosa posso dare? Puzza delle scelle C'è un nonostante patate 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 Vai da solo C'è un nonostante patate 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 C'è un nonostante patate